Verbo avere modo indicativo. Tempi semplici. Presente? Io ho, tu hai, egli ha, noi abbiamo, voi avete, essi hanno. Tempo imperfetto. Io avevo, tu avevi, egli aveva, noi avevamo, voi avevate, essi avevano. Tempo passato remoso. Io ebbe, tu avesti, egli ebbe, noi avevamo, voi aveste, essi ebbero. Tempo futuro semplice. Io avrò, tu avrai, egli avrà, noi avremo, voi avrete, essi avranno.